Che cos'è un pupo? Vorrei proprio capire qualcosa di magnifico che tutti fa gioire perché tutti sorridono e in casa è un tramestio e sembra non si accorgano che qui ci sono anch'io. Che cos'è un pupo insomma? Che cos'è un pupo dovrò scoprire perché tesoro e Gianni caro non pensano più a me. La la lù, la la lù, fai la nanna piccino, splendono le stelle lassù. La la lù, la la lù, ma per me mio pulcino, la mia stellina sei tu. La la lù, la la lù, dormi o dolce tesoro e vedi il cielo su di te. La la lù, la la lù, la la lù. Dormi ora stellina mia, dormi.